Non parlo di meno, non mi... Sarà l'estate qualche altra, la voglia del muovo. 5 e 6. 1, 2. 2. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 3, 4, 5. E' uno sotto l'acqua, anche adesso. Sì, sono super fuori. La porta boba, adesso sia tranquilla. e se proprio vedeva adesso ben guardavo con l'incolo e ha tutto il pistolino